E' inutile che urli Sbrister, tanto siamo solamente noi due, Dolcetta è andata a prendere i figli che fra poco ritorneranno Dol- Farward, ascoltami, io Dolcetta abbiamo sistemato, ok? Beh, per quello che mi ha detto lei, proprio no, non avete sistemato Sbrister, a quanto pare avete ancora dei problemi No, no, Harward, ti prego, lasciami stare, non uccidermi Oh, sì, questo lo deciderò io Aspetta, aspetta, io stavo scherzando, vuoi davvero uccidermi? Beh, se serve sì, tanto io ho il mio regolamento personale, poi quello dello Stato non me ne frega completamente nulla a me Ma che cosa stai dicendo? Eh sì, Sbrister, per i casi dove ci sono in mezzo i miei figli, purtroppo ho le mie regole E quindi? E quindi chi si prometterà negli affari di famiglia verrà punito con la morte Ma che cosa? Harward, non puoi farmi questo, sono il marito di Dolcetta io Sì, Lex Non è vero? Sì, sei Lex Oh, è arrivato Sbristerino, vabbè, tanto non dovrebbe scendere da questa parte Ok, vabbè, Harward, ma ti piace il latte? Posso bere il latte almeno Ma fa quello che vuoi, non me ne frega nulla Ahia, scusaremmi Oh Mio Dio Papà, papà, aspetta che gli prendo la chiave Sbristerino, bravo, bravissimo, mio Dio Grandissimo Scusa, nonno Oh, mio Dio Oh, papà Oh, sciavolette, Sbristerino Perché cosa è successo? Andiamo di sopra Sì, vieni, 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 sbrichiamoci, andiamo di sopra, meno che si svegli Sciavolette Papà, mi vuoi spiegare cosa è successo? Praticamente, Harward, ok Cioè, io volevo imprigionare tua mamma per spiegarle le cose Solo che poi Harward è arrivato, ha imprigionato me E adesso Harward mi vuole ammazzare, mi sa Ma per quale poteva imprigionare tua mamma? Perché era un'idea di Sence E tu credi quello che dice Sence? Ho capito Hai ragione, in effetti Sbrister? Oh no Eh, ciao Sbristerino? Dov'è? Dov'è il nonno? Oh no Oh no Oh no Oh no, scappa, scappa Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Oh no, la cavolo sono stata io Ah, sbristerino Oh papà, scappa Oh mio Dio Mi sta arrivando Sicuramente voglio uccidermi in questo momento Sciavolette E anche va contro la legge generale Oh sciavolette Bra, bra Cosa, che cosa, che cosa La chi Ascoltami Dobbiamo, dobbiamo chiudere tutte le porte Questa qua chiusa Perfetto Ok, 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 ok Questa qua Questa qua Ok, perfetto Ho chiuso tutte le porte Ok, Lucky Allora, tranquillo Dovrebbe, dovrebbe essere tutto a posto Ok, non dovrebbe per forza arrivare Da questa parte Trenne se non ha un po' di rancore Harworth Ma alla fine è stato Sbristerino Io me ne sono solamente scappato Pepe Ho una brutta sensazione Bruta sensazione Non fare più Non fare più queste cose Hai ragione Lucky Non le faccio più Sono tutte stupide di senza Sciavolette Gli volta ne seguo la lettera Ma per quello motivo Ma mi finiscono sempre male Pepe Sei Sbrister Ascoltami Ti do Cinque Secondi Per uscire da casa Cinque secondi Ok Harworth Allora Uno Due Tre Ok, ok, ok Sono uscito Bene E adesso Se non vuoi avere una pallottola conficcata All'interno di quel cuore di pietra Ma no, no Un cuore di pietra Certo No, no Papà Non ammazzarlo però Beh Devi fare tutto quello che ti dicoglio Hai capito? Sì Va bene Fai una pirouette Che cosa? No Per quello Vai una pirouette Ottimo E adesso Vai sopra a casa di Kinomi Eh? Vai sopra a casa di Kinomi Sbrigati Sì Dai Smuovi Smuoviti Muovi quelle gambette secche secche Che ti ritrovi Ok Ci sono Bene E adesso Urla Mi piace la banana Eh Non per quello motivo Devo urlare questa cosa Rilo Mi piace la banana È solamente un frutto Sbrisa Urlalo Mi piace la banana Mi piace la banana Bravo Sbrisa Hai anche la faccia Da banana Effettivamente dovrebbe piacerti proprio Arward Ehi Che cosa vuoi? Dai Scendi sotto Sì Sì Ottimo Dai papà Smettila però Mi sto trattando come Sbrisa Mi sto trattando come un giullare Appunto Adesso Vediamo un po' Casa tua Cosa? Casa mia Cosa vuoi fare a casa mia? Sì Vediamo un po' Casa tua Voglio mettere un attimo Che cosa c'è Stata che vuoi fare? Oh Che carino questo tavolo Mi servirebbe sicuramente Per i miei appunti Anche questi libri E questi biscotti Che fame No No Sono tutti mobili regalati dai miei amici Non può fare così Delcetta Ottimo Perfetto Andiamo a vedere un attimo Un poliziotto Io non so che fare Che carino questo computer No Insanere per youtube Beh Non c'è nulla da temere Tanto Ti sta Sarai in cella Non devi pagarti l'affitto Cosa in cella? Ovviamente Scrizer Ma papà dai Perché la switch Non è anche la televisione Non basta La devi finire Zitto Scrizerino Qua è il nonno che fa le cose Il nonno è poi lì sotto Oh Ma che carino Questo uccellino Non può toccarlo Non può toccarle Laki Ok Laki non può toccarlo Oh beh Questo lo deciderò io Scrizer Ammazzalo Sì Tagliagli le ali Dai su Cosa? No No Non posso Non farlo Dai Fruggalo Mettilo nel frullatore No Non posso È laki Laki scappiamo Oh mio dio Io l'ho detto io Io l'ho detto io Che gli avrei sparato Io le mie regole Ma che regole del cavolo sono? Che regole del cavolo davvero? Sei un poliziotto Non puoi sparare un uomo disarmato Aiutami a sollevarlo Dai su Io so che sto morendo Il dolcetto mi ha preso nella schiena Oh no Non sai che cosa Vattene Vattene Non ti voglio più vedere Scusami Vin via Dolcetto volevo solamente sistemare le cose Vattene via Oh no guarda c'è Loki C'è Loki che io volevo aiutare Mamba Non so vieni Che faccio? Vado a andare a chiamare Nub Stai con lui un attimo Va bene Frisarino vai a cazzo Frisarino Papà non posso lasciarti così Tornalante Mi stai morendo Mi stai dissi Frisarino Oh mio dio Papà Tranquillo Ce la farò No papà Dai ti prego Frisarino Ti ho sempre voluto Dai andiamo Andiamo Lo so papà Lo so E so anche per certo Che è voluto Che bene colti Grazie Dai dai su Coraggio Cosa Devi aiutarmi Oh mio dio Ti prego Te l'ho detto aiutami a sollevarlo Sbisino Tu vai a casa Ok vai via Vai a andare dal cinema Sì Vado Andiamo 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 Fortunatamente non hai preso La colonna vertebrale Perché se l'avesse presa Poteva rimanere paralizzato Per il resto della sua vita Oh mio Dio L'ho sicuramente preso Da qualche porta magari Scusami scusami è tutta colpa mia È tutta colpa mia È colpa mia non dovevo comportarmi così con te Dovevo piangere con Goldi Oppure non dovevo principalmente Metterti in prigione Dai dolcetta non l'hai capito Porca miseria tutte le persone Riacciano in maniera diversa Lo so lo so non avrei dovuto buttarlo fuori da casa Ok sono drastica va bene ho capito Brava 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 Oh mio Dio Avrei dovuto accettare il suo modo di passare i traumi ok Vieni qua ci penso io anche a Lucky Ok Ok mi salve Stregorlo Ok non vuoi che cosa Stregorlo ok ok arrivo Ce lo farò Ce lo farò Spero proprio di sì Lucky Patroncino patroncino Lucky tranquillo Ritornerò insieme a te Mi hai salvato mi hai salvato Hai ragione ti ho salvato Che cosa voleva fare Che cosa voleva fare Stregorlo Cioè volevo dire Harward suo padre Voleva Voleva Uccidere Lucky Voleva che io uccidessi Lucky Che gli tagliassi le ali Ma non ho voluto Ho capito Ti ho detto che è il fin di vita Sto muoviti Muoviti vai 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 Oh mio Dio Spreaser che cosa ti è successo Stregorlo sto morendo Ascolta Stregorlo dobbiamo salvarlo ok Certo No non stai morendo tranquillo Ragazzi vi prego Non stai morendo Ti prego perdonami Io ti amo lo sai Lo sai che non volevo Causare questi problemi Mi ami Hai detto che mi ami Lo dico davvero Certo Certo che lo dico davvero Dolcetta avvicinati qua Devo dirti una cosa Sono qui Sono qua Io non ti amo più Vabbè comunque dai iniziamo Iniziamo Dai Dolcetta escire fuori Escire fuori Escire fuori dai Come Non posso uscire fuori No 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 Oh mio Dio Questa qua è stata una rivelazione Un plot twist assurdo Ascolta noob Adesso mettiamoci al lavoro E mi rimettiamo in sesto Il nostro vecchio amico Spreaser Certamente Sprecarlo Quindi Spreaser Dopo questo intervento Avrei una vita da single Non lo so Però Ora non ho più dolcetta Ok questa cosa è assurda Va bene iniziamo Dai Sprecarlo Ok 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 Grazie a tutti.